Operazione Cervello. Gabriella, Marcello, ben trovati. Track Files 61, Operazione Cervello. Spock Brains. Tra l'altro, l'unico episodio che riporta il nome di un protagonista. Poi fino al terzo film non avremo mai In cui questo... tornerà il nome di Spock. Di Spock, sempre lui. Esatto, sempre lui. Sempre lui. Mentre il cervello ritornerà al suo posto Il cervello regolarmente. ritorna. Hai già spoilerato. Beh, Sì. già il titolo originale Operazione Cervello. Diciamo che dopo quasi 60 anni si può spoilerare qualche cosa. Sì. Beh, qualcuno però, tanti nostri spettatori non hanno mai visto la serie originale, la stanno apprezzando grazie anche a questi Track Files. Quelli che ci contattano appunto ci dicono, beh, è uno stimolo questa video enciclopedia di riscoprire un qualcosa che sembrava per noi ancora attualissimo, ma per qualcuno forse è archeologia spaziale. Sì. Televisiva, dai. Archeologia televisiva. Allora, siamo al 6° episodio della 3ª stagione, se non ricordo male. Sarebbe bello poter dire che dopo il tonfo dell'episodio precedente si torna a dei buoni livelli, ma l'episodio precedente sul pianeta Triacon. Esatto, purtroppo anche questo non è in cima alla classifica dei migliori, anzi spesso è in cima alla classifica dei meno belli. A me personalmente, a parte il finale, a me piace abbastanza, insomma, diciamo che ha tante idee interessanti. Tante idee, poi anche divertente su certe cose, insomma. Io non lo disprezzo. Allora, prima di guardarcelo, vi dico che da qualche parte ho letto che qualcuno lo considera più ridicolo del film del 1948, Il cervello di Frankenstein, con Gianni e Pinotto. Ci sta. Il problema è che in questo caso non è intenzionale, mentre Gianni e Pinotto volevano intenzionalmente far ridere. Però, ripeto, io lo apprezzo. Voi restate con noi perché al termine di questo Files riusciremo a farvi ricredere. È un episodio che ha degli spunti interessanti, poi si perde come il precedente in alcune ovvietà veramente imbarazzanti, alcune invenzioni poi altrettanto imbarazzanti, però diciamo è un episodio piacevole che inizia anche molto bene, inizia con un mistero, inizia molto bene. Quindi direi diamo la possibilità ai nostri spettatori, a noi stessi di riguardarcelo, non andate via, noi ci troviamo subito dopo. Rieccoci in studio, Operazione Cervello. Fossero così semplici le operazioni al cervello. Esatto. Cioè senza nemmeno tagliarti i capelli, senza... Esatto. La battuta è stata fatta e rifatta, evidentemente il cervello l'avevano perso anche nella sala scrittura. Insomma. Esatto. Ed è una cosa strana perché è un episodio scritto, Lee Cronin era il nome d'arte di Gene Coon, però sicuramente è il peggiore che ha scritto, ecco, diciamo. Gene Coon ha dato tanto a Star Trek, insomma, esatto. È diciamo coautore di buona parte della mitologia della serie, però in questo caso gli è andata male, probabilmente anche qui perché non c'era più una supervisione attenta come c'era prima, attenta più che altro proprio alla coerenza della trama, perché poi di nuovo
l'idea alla base non è malvagia, cioè privare una persona del proprio cervello. Per metterlo come controllore di una società. Quindi ci sta. Quindi in un sistema computerizzato in qualche modo. Esatto. Dal punto di vista fantascientifico è intrigante. Poi ovviamente il cervello è il cervello di Spock, quindi un cervello sopraffine, insomma un cervello che senz'altro ha delle ampie capacità. Però poi il primo problema, secondo me, sopraggiunge quasi subito quando devono, come dicono anche nella sceneggiatura, meccanizzare Spock. Per cui no, Spock se lo devono portare in giro. Se lo devono portare in giro. Adesso avete idea di quanti sono i movimenti che anche solo per camminare, per mettere un piede dopo l'altro, che noi compiamo, per alzarci, girarci, eccetera, eccetera. E qui basta una cuffietta. Infatti, lì basta una cuffietta è una cosa. D'accordo che siamo nel XXIII secolo, però noi siamo decenni che stiamo cercando di fare i robot attualmente che si muovano come gli esseri umani. Lì basta un attimo, Scott e McCoy si mettono lì, telecomandino. Tra l'altro, come ho letto da qualche parte, un telecomando con meno tasti di un joypad della PlayStation, cioè guidare un personaggio della PlayStation è più sofisticato che guidare Spock, insomma. Quindi, manco una levetta, solo il volume e 4 tasti. Vabbè. Un episodio che ha più assurdità insieme. La prima, che a un certo punto si accorgono che a Spock è stato tolto il cervello. La seconda è che riescono a trovare il pianeta così come un ago in un pagliaio dove ha intuito è finito. Ha intuito, poi su questo pianeta ghiacciato ci sono questi trogloditi, sottoterra c'è questo popolo prettamente femminile dove ha degli schiavi condizionati da queste cinture, comandati da questo comandante, questo computer, ritorna ancora un computer in Star Trek e il sapere è contenuto in questo casco alla balle spaziali quindi il maestro, insomma, quindi carne al fuoco ne hanno messa, ma obiettivamente ciascuna di queste cose che hai detto, se trattata bene, non è di per sé negativa, se trattata bene può essere un'idea interessante. Per dire, il casco che ti dà il sapere, no? Che ne so, quando l'abbiamo visto in Matrix, che ti puoi caricare tutte le capacità con uno spinotto, ci è piaciuto, insomma, che poi chi non avrebbe mai desiderato mettersi un casco e saper parlare un'altra lingua o aver imparato essere un chirurgo bravissimo. Un po' come quando dicevano che per studiare bastava mettersi bastava di notte e ascoltare magari funzionava, Detto questo, però poi McCoy che collega giusto le corde vocali, che poi però non parla con i centri di linguaggio, e Spock che poi dà le istruzioni a McCoy sembra incredibile, insomma. Sì, tutta quella scena lì è veramente ridicola, nel senso che vabbè, d'accordo, proviamo a muovere un dito, senza anestesia, quindi tra l'altro tutto senza anestesia. Senza anestesia ci sta anche perché da quello che poco che so, insomma, il cervello, non avendo terminazioni nervose nel cervello, ma fuori, quindi non hai dolore quando... ma se ti tagliano la testa, però se ti tagliano la testa sì, ma a prescindere da questo, dico, poi cioè, lì veramente che alzi il dito, cioè veramente mano destra, dito indice della mano destra, ma dai, cioè c'è un nervo per... il cervello controlla un'infinità di altre funzioni, il tatto, l'apparato circolatorio, l'apparato respiratorio, e come fai? Cioè, veramente non è... Tra l'altro qualcuno dice che, visto come si comporterà Spock in altri episodi, qualcosa non ha funzionato bene in questi collegamenti. Vediamo cosa ci fa vedere. Ancora qualche immagine dopo quelle che abbiamo visto in apertura. Non hanno riattaccato bene i fili. Ancora. Non hanno riattaccato bene tutte le terminazioni nervose. Esatto. Eccolo qui il famoso casco pensatore. Sembra quello di Doc Brown di Ritorno al Futuro. Di Ritorno al Futuro, sì. No, bisogna dire una cosa, che anche su una trama così bruttina, Nimoy a parte,
tutti gli altri recitano bene, nel senso che sono in personaggio, riescono a coinvolgerti un attimino, insomma. Nimoy, poverino, già doveva essere Nimoy deve fare il pupazzo lì. il pupazzo, quindi Come ha detto, ho fatto il morto per una settimana. Insomma. esatto, non è che ha fatto più di tanto. Doveva essere ancora più freddo e impassibile di quanto già non lo fosse in genere. Esatto. Poi scendono su questo pianeta freddo con questi trogloditi che non vengono per niente così. No, non viene approfondito niente, proprio niente. della società e Poi finisce così con una Sì, battuta. esatto. Infatti non... In 448 gli viene detto a questa società: ma sì, andate in superficie, poi vedrete che poi vedrete, vi aiutiamo noi e vi facciamo aiutiamo sapere. noi. Quindi Le questa api e i fiori federazione, e via. esatto, questa federazione filantropa veramente in modo Esatto. incredibile con un sacco di pianeti. Per fortuna non deve interferire anche qui. Forse se ne sono un po' dimenticati della Sì, prima direttiva, anche qui. decisamente. Però se vogliamo andare a scavare un po' a fondo, la moralità emerge, la moralità di un furto di un cervello rubato a una persona e messo a... diciamo, è un aspetto che non viene tanto trattato, però c'è una morale in sé per sé, insomma, rubare il cervello a uno per far vivere più, forse... Ma infatti c'è un secondo me... momento in cui Kara dice è importante una persona per voi, ma noi per Siamo noi è un popolo. l'intera, insomma. Il peccato è proprio lì il problema, è che non viene approfondita questa cosa, cioè è una battuta e finisce lì, morta lì. Cioè, è tutto finalizzato solo invece all'effetto di Spock senza cervello e McCoy che Esatto. gli riattacca il cervello, Sì, che, sì. che effetto che però appunto è già ridicolo nelle sue premesse intrinseche. Però la prima parte dell'operazione è molto bella, nel senso quando McCoy acquisisce il sapere e inizia ad operare, lì è interessante. Diciamo che va a pezzi come interesse e poi decade e poi si rialza, sempre rimanendo a un livello non eccelso. Però ci sono dei passaggi interessanti, tipo questo proprio dell'operazione, e poi la battuta, la fine, la scena finale in stile Star Trek, divertente, anche se non porta a nulla, comunque chiude l'episodio in modo simpatico. Sì, ma allora è un episodio che a riguardarlo bisogna sospendere l'incredulità, ma molto, assolutamente, e dire ok, mi voglio divertire, voglio sentire qualche battuta, voglio insomma così passare 50 minuti così senza pensieri, perché effettivamente alla fine restano interrogativi sulla civiltà che verrà fuori, sul perché questi predecessori di questa civiltà abbiano separato donne e uomini, cioè, nemmeno si pongono la domanda del perché. No. Questa civiltà abbia fatto questa cosa, tante piccole cose che non ha molto senso da un punto di non ha vista molto senso, appunto, esatto. Però appunto poi perché poi ogni lì. tanto le donne vanno su a dispensare piacere, insomma. Esatto, quindi, Gioie e dovranno dolori. Gioie e pure dolori. procreare in qualche Esatto. modo, hanno vita infinita, anche quello non viene neanche toccato. No, ma è più facile che li portino giù che vadano su loro, con freddo infatti. sopra. Sì, hai ragione, Più facile. troppo Quindi. freddo, insomma. Gli altri le chiamano, gli altri, sì. Poi abbiamo queste cinture di costrizione con le quali tengono in ostacolo, in ostaggio degli schiavi e soprattutto uomini, perché quindi è una società femminile, Matriarcale. soprattutto Ma infatti anche patriarcale, questo amazzonica. è un altro tema interessante, no? Perché ovviamente abbiamo trovato tante società patriarcali, esplorarne una matriarcale sarebbe stato interessante se fosse stato sviluppato, insomma, la cosa. Perché poi alla fine anche queste donne di fatto, cioè matriarcale si fa per dire, nel senso che pure loro senza il comandante non fanno niente, sono poco più che appunto manichini che funzionano poco intelligenti. Dentro. Esatto. Diciamo che sono proprio delle bellocce, poco lo stereotipo della bellezza senza particolare. Però in grado di sottrarre un cervello, insomma, per cui così. Con l'aiuto
con l'aiuto del maestro. Altra particolarità, questa voce di Spock che si sente, che non si riesce a capire, probabilmente è stata inglobata nel computer del comandante, questo, e quindi c'è la possibilità che si connetta alle frequenze radio e quindi parli con i compagni. Con i comunicatori, esatto. Uno Spock che ha mantenuto comunque la sua coscienza, tutte le sue memorie, impassibile al fatto che si trovi dentro un computer piuttosto che nel suo secondo corpo. me per Spock quello è un momento di esplorazione, cioè è una possibilità nuova di conoscenza, no? Lui non ha limiti corporei, adesso è integrato con un sistema informatico, per cui insomma penso che in qualche modo Spock apprezzi anche questa esatto. possibilità. Però è chiaro che deve ritornare, deve rientrare in possesso del suo corpo. Esatto. Un corpo senza cervello che normalmente può vivere poco tempo, anzi leggevo da qualche parte che può anche arrivare a settimane di vita un corpo senza cervello, se adeguatamente assistito da una ventilazione, farmaci, insomma, poi intervengono problemi di necrosi, di deteriorazione. Mentre l'episodio si svolge invece quasi in tempo reale, insomma. In 24 ore devono farcela. Il che va bene, perché ti dà un countdown, no? Esatto. Tu sai che devono per forza trovare una soluzione al problema, se no Spock è spacciato. Infatti quando loro devono scegliere il pianeta, no? Se scelgono quello sbagliato non avranno poi il tempo, è finita, insomma, quindi è carino, quello funziona, insomma. Diciamo che forse è un po' più carino, è ritenuto forse un po' più carino del precedente perché è un po' più divertente. Quello prima magari era più orrorifico. Sì, qui hai le donne in gonnella che rubano cervelli, i trogloditi, il pianeta ghiacciato, il comandante, che è bello, poi quella struttura sotterranea, il casco del sapere, appunto è colorato come episodio. Chekhov che con la squadra aspetta fuori, dice tanto dovremmo aspettare, stiamo qua fuori e sta lì quello tutto sommato è un'occasione persa, forse, che ne pensate? Molto persa, più di quell'altro, secondo me, anche la struttura sotterranea, no? Tutto questo complesso, al confronto di quello che abbiamo visto l'altra volta, quello aveva una storia semplice: male contro bene, fine, chiuso. Questo invece ha tanti livelli che avrebbero potuto essere esplorati, tante morali, tanti nuove civiltà, nuovi mondi, cioè aveva tanta carne al fuoco, come ha detto prima Marcello, quindi è un peccato che sia stato così sciupato, ecco, buttato lì e un po' ridicolizzato per il piacere del divertimento. Peccato. Freiberger più volte se ne tira fuori dicendo io non sono colpevole, però la maggior parte del cast diceva qui manca Roddenberry, che si era allontanato. A discolpa di Freiberger posso dire che tutti questi primi episodi, e ancora per parecchio, i primi 18 erano già stati selezionati, quindi non li ha scelti lui. Infatti Freiberger lo dice, io l'avrei scartato. Però poi di fatto lo showrunner era lui, cioè alla fine il lavoro anche importantissimo che faceva Roddenberry era anche di riscrittura, di aggiustamento, cioè tu se una sceneggiatura non va bene la rimandi indietro, dai tutta una serie di input su che cosa va aggiustato, ed è normale nel processo di scrittura per la televisione, perché c'è lo story editor, che è quello che conosce la serie che ha dentro, ai personaggi, che dà indicazioni agli sceneggiatori su cosa va bene e su cosa no. E questo, che lo faceva appunto in buona parte Roddenberry, secondo me è la mancanza principale, insomma, non c'è più la guida. Freiberger se ne tira fuori, capisco che la storia non l'ha approvata lui, però poi di fatto lo showrunner era lui, le sceneggiature le leggeva lui, decideva lui se andavano bene oppure no. Cioè avrebbe potuto lui aveva il potere di dire ok, no, non la scarto e ne prendiamo un'altra, quindi se c'era però un'altra, bisogna vedere se c'era però un'altra.
Se c'era quei tempi, sappiamo che i tempi erano sempre ridottissimi, il budget Sì, ma risicato. è il tuo lavoro farlo, cioè è il tuo Sì, lavoro quello è vero. cercarne un'altra, se proprio non ti piace una storia, cioè è quello, quindi alla fine Oppure sì, puoi dire, guarda, l'operazione di McCoy non è credibile, trova un altro modo per rimettere a posto il esatto. cervello di Spock, cioè si poteva anche tentare di Oppure togli aggiustare. degli elementi, non troppa carne al fuoco, fai una cosa diversa, però Lascia cioè, stare la cosa dei trogloditi di sopra e delle donne di sotto che per esempio, cioè, non ha esatto. molto aggiunta alla storia, insomma, poteva essere un'unica società sotterranea, punto e basta, insomma. Certo. Mi viene da pensare, rispetto a tutta la stagione, sapevano che non sarebbe stata rinnovata per una quarta stagione? Lo sapevano già? No. Quindi, no, No, quindi Non magari uno dice, so no, che tanto non andrò in una quarta No, stagione. a parte che siamo ancora agli inizi, perché questo è il esatto, sì. sesto, sì, è il Il sesto sesto. della terza stagione in ordine di produzione. E loro avevano avuto appunto una commessa per i primi 18, credo, poi ha ampliata fino a 25 o 26 e non erano sicuri che non arrivassero fino ai 30 dell'anno precedente. Per cui infatti avevano anche altre sceneggiature già pronte per essere realizzate che poi non sono state fatte. E comunque no, ancora non sapevano del rinnovo, del rinnovo. Ma ti dirò di più, K, anche nella seconda stagione, quando invece sapevano che non Sì, sarebbe stato esatto. rinnovato, comunque cercavano di tirar fuori episodi buoni, non è che se Cioè, non rinnovi Però devi c'erano altri perdere. protagonisti, altro showrunner, insomma c'erano altri E protagonisti certo, che c'era la si... showrunner più bravo. infatti. E Eh. quindi... Freiberger non era a suo agio con l'ambiente di Star Trek, lui probabilmente era un bravo showrunner di polizieschi, di western, Sì. di serie che seguivano formati più standard. Star Trek è un mondo a sé, un mondo Molto delicato, particolare, esatto, molto, lo molto... devi conoscere bene, devi sapere la moralità qual è, i personaggi, devi avere familiarità con i personaggi. Cioè, non Più possiamo fare il delicato. confronto fra Freiberger non è il creatore di Star Trek, quindi lui è arrivato con una creatura che non era la sua. Fino alla seconda stagione lo showrunner era il creatore di Star Trek, cioè quello che nella Sì. testa aveva ben presente, Sapeva cosa, certo. sapeva benissimo che cosa era che voleva fare, tutto lì. Allora Marcello, ha qualche curiosità anche questo episodio? Assolutamente. Allora, Sempre. abbiamo qui una interessante immagine promozionale di Kirk, perché questo episodio, adesso si vede qui invece una foto di scena, in questo episodio, qui abbiamo un po' di chuck, ecco, si vede bene qua, è uno dei rari esempi, ce ne sono un paio in tutta la serie classica, dove lo schermo principale della plancia era visibile esattamente come era anche sul set, Ah, ovvero in ok. genere l'immagine sullo schermo veniva aggiunta in Dopo. post-produzione, mentre in questo episodio hanno usato la tecnica della retroproiezione, cioè c'era un proiettore piazzato dietro quello schermo che proiettava una diapositiva ed era effettivamente quello che vedevano anche gli attori. In genere gli attori vedono Ah, uno schermo nero che poi tutto quanto viene aggiunto. E infatti in questo episodio si vedono gli attori passare davanti allo schermo, cosa che altrimenti con le tecniche dell'epoca non sarebbe stato possibile farlo, mentre lo schermo mostra qualcosa. E si vede anche adesso qui che c'è il chuck, quindi è una scena Sì. appunto esattamente come appariva sul set, insomma, non è stata lavorata in post-produzione. E anche qui si vede appunto lo schermo dietro. Altri chuck dell'episodio, ecco un povero troglodita sulla superficie, qui siamo invece sotto. Questo diciamo, scarto è interessante perché questa inquadratura con lei da sola, con Cara da sola nel sotterraneo, non si vede poi nell'episodio, quindi è un momento che poi è stato scartato. Qui ancora immagini dal sì, set. quella era Luma, non Cara, era Luma, quella che Quella poi era viene l'uomo. colpita. Sì. E Spock probabilmente di fronte alla sua roulotte. Questa è una scena tagliata. Quando Spock viene meccanizzato appunto col telecomando veniva portato in plancia, mentre invece non si vede in plancia meccanizzato e ovviamente erano tutti sorpresi nel vederlo così. E niente, quindi questa sequenza poi è stata tagliata.
Questo forse è una specie di blooper, non sappiamo con certezza, però c'è questa immagine in cui Spock blocca l'immagine, la mano della ragazza. Questo è quello che avevamo forse accennato. Allora, durante questo episodio praticamente hanno fatto questa specie di scherzo a Spock, gli hanno portato il giornale, ho fatto un ingrandimento dove c'è scritto Spock viene condannato a 2 anni di prigione. 2 anni di prigione. Esatto. E addirittura si vede poco, gli danno sia le manette che una pistola. Esatto. Era uno scherzo, chiaramente. E il motivo dei 2 anni di prigione non era ovviamente lo Spock che conosciamo noi, ma il dottor Benjamin Spock, che era un famoso pediatra, il quale tra l'altro era anche un attivista politico e si era opposto all'intervento degli Stati Uniti nel Vietnam ed era stato condannato per il suo attivismo a 2 anni di prigione, pena che però poi non scontò. Ci fu un patteggiamento, insomma, di fatto poi il pediatra non andò in prigione, però Spock appunto si chiama Spock. Questo è il disegno del solito Matt Jeffries per la coroncina di Spock, che consente di controllare tutte le sue funzionalità cerebrali. E qui sono altri disegni di Jeffries per sia questa è una prima versione del comandante, sia poi vedete sulla destra il set dove poi si svolge l'operazione al cervello. Questa era la camera del consiglio che stava sottoterra. Qui abbiamo un dispositivo ed erano tutti i disegni che lui aveva prodotto per questo episodio. E confronto tra la versione, aspetta che vedo che non si aggiorna, confronto tra la versione restaurata e quella originale, hanno rifatto ovviamente il pianeta, sempre il pianeta ghiacciato. Hanno rifatto, ecco ve lo faccio vedere qui, l'astronave con cui si avvicina la ragazza Kara, perché qui si vede meglio di profilo. L'astronave originale era molto, in realtà per assurdo, molto anni 50, sembrava ancora più retro dell'Enterprise, aveva la classica forma di razzo, no? Mentre quando la vede Scotty è entusiasta, dice quella è il motore a propulsione ionica, chissà quali meraviglie tecnologiche nasconde, perché doveva essere appunto un'astronave più futuristica dell'Enterprise e quindi l'hanno modificata, insomma, hanno completamente aggiustato questo è il pianeta che nella versione rimasterizzata hanno aggiunto la catena montuosa, insomma un po' di ghiaccio in più. Tutti questi ultimi episodi abbiamo visto sono tutti girati in studio, lo sappiamo, la location. Le proporzioni non sembrano il massimo nella nuova. No, infatti quella catena montuosa, esatto, non sembra un po' troppo, cioè gli uomini sembrano troppo grandi rispetto a una catena montuosa così. Però appunto dicevo li giravano in studio dopo l'altro che avevano girato in location il Paradiso Perduto e da quell'episodio lì poi li hanno girati tutti in studio, anche il precedente ha girato tutti in studio perché ovviamente girare in location all'esterno era più costoso e richiedeva molto più tempo. E poi c'era quel problema del ridoppiaggio famoso che avevamo accennato. Fine. Molto bene, molto bene. Per coerenza degli episodi, ricordiamo che nell'episodio L'ammutinamento McCoy dirà che l'unico organo anche nel XXIII secolo che non sia in grado di controllare è il cervello, quindi questo apre un ulteriore tema su come facciano poi a muovere il corpo meccanicamente, quindi questa è la risposta. Va bene, diciamo che se la gioca col pianeta Triecon, secondo me quando si pensa di aver toccato il fondo qualcosa ancora si può trovare e troveremo più avanti. Ma più avanti troveremo ancora molti begli episodi, altri episodi così traballanti. Forse il fondo completo lo abbiamo superato a questo punto. Sì. Personalmente no. Poi lo dirò quando però ci sono senz'altro degli ottimi episodi, La Ragna della Toiliana, degli ottimi episodi avanti a noi ancora.
Assolutamente. Poi alla fine di tutto diremo qual è l'episodio preferito di ognuno di noi, anche di questa terza stagione. Io ce l'ho bene in mente, ce l'ho bene in mente. Va bene, Marcello, Gabriella, terminato anche questo Track Files 61, Operazione Cervello. Noi ci diamo appunto al prossimo Track Files. Ciao a tutti. Ciao. Ciao.